Raga, si è tornato Lionel! Ciao Lionel, ciao! Dovete dirci dov'è il ragazzo. E invece no, lui vuole tornare, solo tu non vuoi tornare. Lionel, alla mamma posso dirgli che partiamo per l'Africa? Forse è meglio di noi. Ho un piano. Lo sai? Un piano, un piano. No. Lionel! Lionel! Bello, azzorole. Le Andre. Bello, azzorole. Bello, azzorole. Ho un piano. Grazie a tutti.